Martin nella luce. Aveva conosciuto Martin una giornata d'estate al mare. Lui era solo in spiaggia e aveva notato quella bella ragazza dagli occhi azzurri, con i capelli corti, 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 come un garçon, come un ragazzo. Era una ragazza francese e lui, che conosceva il francese, cercò di farci amicizia. Vedendo che stava mettendosi dell'olio solare, con una scusa gli offrì la sua crema abbronzante e iniziarono così a parlare e a fare amicizia. Lei disse di chiamarsi Martin, veniva dalla Francia, da Lille, dove insegnava francese classico. Era venuta a farsi una ferie in Italia, al mare, insieme alla sua amica Isabelle. Isabelle, di origine algerina, anch'essa viveva in Francia con lei ed era una sua buona amica, anche lei insegnante. Fecero ben presto amicizia, il bagno insieme, e lui, gentile, le invitò a visitare la sua città. Naturalmente si diede appuntamento per il giorno dopo. Essendo solo, loro in due, portò un amico per Isabelle e insieme uscirono. Visitarono i monumenti, andarono a pranzo insieme. E poi le riaccompagnarono al mare, in campeggio, dove le due ragazze invitarono i due amici a rimanere con loro, a fare le ferie con loro. E il che fece felice entrambi. E insieme passarono una bella estate. Quando Martin e Isabelle avevano finito le ferie e dovevano partire, vollero invitare a pranzo al ristorante i due amici e pagare loro il pranzo. Ma uno dei due disse una sciocchezza e litigò con Isabelle. Entrambe si offesero e non vollero più sentirne parlare o rimanere in amicizia. Sono passati gli anni. Lui ha cercato di ritrovare Martin anche dopo tanti anni, con i numeri internazionali. Aveva chiamato Lille e aveva trovato il figlio di Martin. Che lui di Martin est parti, è morto di cancer. Martin era morto di cancro. Allora capì perché aveva i capelli corti come un garçon. Aveva fatto la chemioterapia e quella
Era una vacanza di speranza. Dopo tanti anni, comunque Martin era morto di cancro. Martin ha avuto il buio del dolore della malattia, ma ora Martin è in cielo, nella luce di Dio.